NECCE! Questo odore... è forse... Mangiami! Sì, budino della prateria! Ogni tuo desiderio è un ordine! Ehi! Chi ha bloccato la porta? Oh, è stato il piccolo vecchio finto me! Lui lo trovi divertente? Abbiamo molto lavoro da fare! Ok, Gwen aveva ragione. Sono rimasto qui troppo a lungo Ascolta, isteria da isolamento Mettilo giù e allontanati dai miei cartoni Cosa? Che sta succedendo qui? D'accordo, Ben Primo avvertimento Lo senti questo odore? Ah Forse puoi resistere al budino della prateria Ma non puoi certo resistere agli hamburger sulla griglia Nonno, attento, dietro di te c'è una lepreco Ehi, ma che cosa ti salta in me? Perché continui a fare così? Scusa, Ben Non pensavo che avrebbe funzionato Visto che sono fuori dalla nuda e cruda realtà Realtà! La vuoi smettere? Sto cercando di dirti che in giro c'è una lepre cornuta Per davvero? E sto per arrostire i miei cartoni Andiamo, Ben Lo sai che non uso mai strumenti elettronici per cucinare Rovinano tutto il sapore Oh, una vera lepre cornuta Questo spiega tutto Spiega che cosa? Perché l'hai fatto di nuovo? Prima hai detto che le lepri non esistono Chi direbbe mai una cosa del genere? Vattene, mostro cornuto! Mi hai chiamata mostro cornuto, nonno! Cosa? No, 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 Gwen Ho chiamato la lepre mostro cornuto Lui è reale E adesso è al posto di guida È vero! Sono in trappola! Ascolta tuo cugino! Questa sì che è una vera scocciatura Non è piacevole quando nessuno ti crede, vero? Un sogno! Ecco che cos'è Mi sono addormentato guardando i cartoni e... Dov'è finita la maniglia? È così che si chiama quest'affare? Oh, non lo so proprio perché non ho le mani Smettila di masticarla! Come potrei masticarla se neanche esisto? Ho capito! È perché ho detto che sei finto! Mi sono sbagliato Tu sei reale? Chiedo scusa Sei contento adesso? No, avevi ragione Sono finto! Smettila di fare a pezzi la vecchia carretta! Scusa, non sento bene Con le mie grosse orecchie fasulle Hai detto Metti in moto la carretta! Insomma, nonno Mi hai chiamata mostro cornuto! Senti, Gwen, hai visto le mie chiavi? Quanti cavalli ha questo macchinone? Preso! Fa un pisolino, ok? Ora diamo inizio alla prova su strada Chiedo scusa, volevi guidare tu, ragazzo? S moyla scusa, eroi! Raci Fold two, ragazzo? Anglia! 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 Grazie a tutti.